No, senti, io non lo faccio sto video. Ma avevi promesso che l'avresti fatto. Sì, ma poi mi odieranno tutti dopo questo. Ma chi se ne frega, vai! Va bene, lo faccio, va bene. La domanda che più mi ha assillato da dopo la visione di Jurassic World La rinascita è stata: come ve ne parlo di questo film? E subito voi vi chiederete perché io mi sia posto questa domanda. Beh, la risposta è davvero molto semplice. Per me questo film è un disastro, un errore che si poteva evitare ragionando un minimo sulla scrittura e cercando di non prendere in giro lo spettatore con idiote soluzioni per tirarsi fuori dagli impicci creati con il finale della scorsa trilogia. Questo film doveva essere una rinascita, ma a mio avviso dovrebbe essere la pietra tombale su questo franchise che ormai sembra non avere più nulla da dire. O almeno non ha più nulla da dire chi ci lavora, perché di possibilità ce ne sarebbero davvero tante. Però io direi di andare con ordine e di partire dall'inizio, così che possiate capire perché io sia arrivato a questa conclusione. Cercherò di spoilerare il meno possibile, ma se non voleste avere nemmeno una breve infarinatura generale sulla trama, vi consiglio di saltarla a pie pari e di passare direttamente alla sezione regia e fotografia. Per prima cosa veniamo introdotti ad una nuova isola nell'Oceano Atlantico, Saint-Hubert. Su di essa la InGen aveva costruito un complesso di laboratori in cui poter lavorare all'incrocio di varie specie di dinosauri e quindi creare nuovi mutanti per l'attrazione principale. Ben 17 anni prima degli eventi che poi vedremo durante tutta la durata del film, questo complesso venne chiuso a causa di un incidente provocato da uno scienziato che, per la fretta, fece cadere la carta del Mars che stava mangiando e questa finì dentro i circuiti delle porte automatiche che chiudevano la cella del D-Rex, un gigantesco tirannosauro a 6 arti con una testa decisamente xenomorfica, il quale si liberò e seminò il panico. Dunque si arriva nel presente, 5 anni dopo gli eventi di Jurassic World Il Dominio, e ci viene fatto sapere che ormai esistono pochi dinosauri sul pianeta perché non sono riusciti ad adattarsi al clima e al mondo moderno. I pochi ancora in vita sono migrati verso l'equatore, dove il clima è più simile a quello di 65 milioni di anni fa. Facciamo quindi la conoscenza di Zora Bennett, interpretata da Scarlett Johansson, la vedova nera della Marvel, un agente delle forze speciali sotto copertura che viene reclutata dal rappresentante della casa farmaceutica Parker Genix, Martin Krebs, interpretato da Rupert Friend, presente in Orgoglio e Pregiudizio, Il bambino con il pigiama a righe e molti altri. Questi sta organizzando una missione per recuperare il DNA dei 3 più grossi esemplari rimasti nei 3 elementi: Mosasauro nell'acqua, Titanosauro sulla terra e Quetzalcoatlus in aria, per poter trovare nel loro materiale genetico una soluzione che permette di creare un farmaco contro le malattie cardiovascolari. A loro si uniranno anche il paleontologo Henry Loomis, interpretato da Jonathan Bailey, famoso soprattutto per Bridgerton e Wicked, e il capomissione amico di Zora, Duncan Kincaid, Mahershala Ali, 2 volte premio Oscar per Moonlight e Green Book. Il gruppo dunque si dirige verso il mosasauro, trovato grazie ad un chip inseritogli sottopelle dalla InGen. Sulla strada però si trovano a dover salvare una famiglia in gita nell'Atlantico che era stata attaccata da degli spinosauri. Quindi facciamo la conoscenza degli ultimi 4 membri del gruppo: Ruben Delgado, Manuel Garcia Rulfo, assassino su Orient Express, Soldado e altri, le sue figlie Teresa, interpretata da Luna Blaze, attrice e cantante presente nella serie TV Manifest, con il fidanzato Xavier, David Diacono, presente in Dead Boy Detectives, Fear Street Prom Queen e Joker, e la piccola Isabella, Audrina Miranda. Dopo il feroce scontro in barca con il mosasauro, i protagonisti approdano sull'isola, divisi e con poche risorse. Cosa potrà mai andare storto? Lascio a voi la scoperta. Nuovo inizio, nuovo regista. Gareth Edwards, regista anche dell'ottimo Monsters, di Godzilla e di Rogue One a Star Wars Story. Il suo lavoro è sempre buono nella gestione dei bestioni, però non è lo stesso per quel che riguarda la direzione della storia, la cui pessima scrittura non aiuta di certo, e nella conduzione dei tempi d'azione. Purtroppo il suo lavoro non è sufficiente nemmeno quando tenta di rievocare emozioni ormai appartenenti ad un'era lontana, citando in modo piuttosto palese le iconiche scene di Jurassic Park, ma senza saperne restituire la magia. Fotografia buona ma non ottima, anche a causa di alcuni errori per me abbastanza gravi, come il fatto che un flare, o razzo di segnalazione che dir si voglia, sott'acqua illumini fortemente i volti di personaggi che si trovano ben distanti da esso e decisamente non raggiungibili dalla luce smorzata dell'oggetto. Purtroppo anche le scene che dovevano essere più spettacolari non mi hanno fatto gridare al miracolo in fatto di fotografia. Nuovo inizio? Nuovo regista? E allora cambiamo pure il compositore della colonna sonora. Questa volta le musiche sono composte dall'ottimo Alexandre Desplat.
premio Oscar per Grand Budapest Hotel e La forma dell'acqua, il quale sì riutilizza il bellissimo tema di John Williams, ma fa decisamente suo tutto il resto, con una grande capacità nel far salire la tensione quando serve e a creare stupore nei momenti in cui dovrebbe esserci. Dovrebbe, sì, perché poi Edwards spreca tutto. Il sonoro è l'altra unica cosa salvabile di questo film, un ottimo lavoro. Sinceramente, salvo Mahershala Ali, Rupert Friend e Jonathan Bailey. Non solo perché hanno gli unici 3 personaggi più o meno interessanti, ma perché sono anche capaci di portarli a schermo. Male, malissimo Scarlett Johansson. Da un'attrice come lei mi aspetto sicuramente molto di più, ma ho solo ottenuto una brutta copia del suo ruolo più famoso, la vedova nera, accompagnato da un piattume recitativo degradante e da un doppiaggio della solitamente ottima Domitilla D'Amico, sua doppiatrice ufficiale, che non riesce a darle quel qualcosa che manca e anzi, nei momenti simpatici, forse in modo un po' troppo caricaturale le battute. Il resto del cast per me è abbastanza dimenticabile, nessuno ha lasciato la minima traccia nella mia memoria, sia perché hanno personaggi particolarmente insopportabili, sia perché non mi hanno veramente detto nulla a livello recitativo. Bene il doppiaggio, a parte la già citata D'Amico. È arrivato il momento di tirare le fila, per quanto poche siano in realtà, dato che vi ho già detto che questo film non solo non mi è piaciuto, ma non l'ho nemmeno digerito. Gareth Edwards impacchetto un film sbagliato sotto molti punti di vista, sia per quel che riguarda l'azione, sia per quel che riguarda il piattissimo umorismo e le scene di dialogo tra i protagonisti, sia per la gestione delle tempistiche, visto che per avere la prima scena davvero movimentata del film, dobbiamo aspettare ben 45 minuti. Il problema non sono i 3/4 d'ora senza azione, ma il fatto che siano estremamente inutili, perché tutto ciò che dovevamo sapere c'è stato scritto ad inizio film, e della vita privata di Zora, sinceramente, non frega nulla a nessuno, nemmeno a Scarlett Johansson evidentemente. Ecco, Edwards non ha ovviamente tutte le colpe. Questo perché né il cast né soprattutto la sceneggiatura di David Coep, sceneggiatore anche dei primi Jurassic Park, gli vengono incontro e lo aiutano a rendere almeno salvabile questo film. Solo 3 scene in tutto sono veramente meritevoli di menzione: l'introduzione, seppur ridicola nel suo incipit, l'attacco del T-Rex sull'isola e la parte finale. Ma parliamo di circa 25-30 minuti su 133 totali, troppo poco per un film che si pone come la rinascita di un franchise storico. Troppo poco anche perché il resto non intrattiene e non diverte, semplicemente galleggia lentamente in un mare fermo. Purtroppo il film ci mostra anche un'altra cosa. Con Jurassic World Il Regno Distrutto si erano poste delle basi che con il suo successore non sono state esaltate, ma messe da parte per mostrarci il pericolo delle locuste preistoriche, e dunque passando la famosa patata bollente a chi sarebbe venuto dopo. Il problema è che chi è arrivato non sapeva che farsene dei dinosauri liberi per il mondo, e quindi ha deciso che questi non potessero adattarsi al pianeta e via che ci togliamo da ogni impiccio. Troppa pigrizia narrativa. Nessuno è più interessato ai dinosauri. Questo dice Henry Loomis sconsolato nel suo museo, dopo averci appena fatto sapere che aveva venduto solo una decina di biglietti nell'ultima settimana. La stessa cosa la ripete il regista in un'intervista, dicendo anche che ormai i dinosauri al cinema hanno bisogno che ogni volta vi siano delle novità per poter vendere più biglietti e interessare il pubblico, e che proprio da questo spunto basato sulla realtà cinematografica sono partiti per scrivere la storia di questo film. Ma è vero? Lo spettatore ha davvero perso interesse verso i film sui dinosauri? Oppure questa saga è talmente stanca da non saper più raccontare i dinosauri in un modo decente? Magari è per questo che quando sono andato a vedere il film al secondo giorno di programmazione in sala eravamo esagerando in 30. Forse perché dopo aver visto che per l'ennesima volta non ci sarebbero stati veri dinosauri ma solo mutanti più simili allo xenomorfo di Alien, la gente ha detto ok, basta Jurassic World. O magari vedere che per la 6ª volta i protagonisti umani vanno sull'isola X a farsi braccare da dei dinosauri o loro mutazioni per un nuovo fantasioso motivo, la gente dica sì, però è sempre la stessa storia. Io poi non so come chiuderà il box office questo nuovo film e nemmeno mi interessa più di tanto, però volevo fare una domanda anche a voi che state guardando. I dinosauri non interessano più a nessuno? O è solo troppo stanca questa saga? Io opto decisamente per la seconda opzione, soprattutto dopo aver visto quest'ultimo film. A mio avviso si dovrebbe, al contrario di ciò che pensa Edwards, tornare un po' più sui dinosauri e allontanare dalla saga tutti questi mutanti che con essi, in fondo, c'entrano davvero poco. In ogni caso vi consiglio, come sempre, di farvi una vostra opinione personale su di esso e di non farvi mai troppo condizionare dai pareri altrui, in quanto essi sono sempre soggettivi e non per forza rappresentano il vostro punto di vista e gusto personale. Piuttosto sfruttate questi pareri altrui come spunti di riflessione e di sana conversazione. E voi cosa ne pensate? Fatemi sapere la vostra nei commenti e, ovviamente, non dimenticate il like e il follow. Ciao!
Ehi là? C'è ancora qualcuno? Yuhu! Io vedo solo lo schermo nero. Ci sarà ancora qualcuno? Oh, aspettate un attimo, devo Ah, sì, aspetta, c'è qualcuno. Quando andate al cinema con la vostra bellissima famiglia carica di bimbi urlanti o con il vostro fragoroso gruppetto di amici, ricordatevi che non siete soli. Quindi spegnete gli smartwatch, spegnete i telefoni, silenziatevi e per la miseria masticate i popcorn con un minimo di creanza senza sembrare a tutti i costi dei roditori famelici. E ricordate, se a causa di un Mars si è liberato un Direx, non è detto che il vostro pacchetto delle patatine, rumorosamente stritolato per prendere anche l'ultima briciola, non possa avere lo stesso terribile impatto su di voi. Grazie dell'attenzione.